Oggi siamo ospiti di Radice Pura, il Garden Festival dedicato al giardino mediterraneo e all'architettura del paesaggio, dove potete ammirare piante meravigliose, installazione di artisti internazionali e partecipare a numerosi eventi. Approfittiamo di questa stupenda ambientazione per presentarvi la pinza Drip Clip per l'installazione dei gocciolatori a bottone. Drip Clip è un utensile per la posa dei gocciolatori a bottone. Permette di installare gocciolatori di piccolo e grande diametro su tubi in polietilene da 16 e 20 mm. Permette di forare il tubo in polietilene e inserire il gocciolatore con due semplici movimenti. L'adattatore fornito a corredo ci permette di posare gocciolatori con un diametro tra 16 e 23 mm. Dopo aver caricato il gocciolatore nella pinza, con il primo movimento eseguite il foro. Aprete la pinza e con il secondo movimento installate il gocciolatore. Se necessario utilizzate l'adattatore per il tubo da 16 mm. Con la pinza Drip Clip i vostri lavori di irrigazione una goccia saranno più semplici e rapidi.